Li saluta, li saluta Ciao ragazzi Ciao Benvenuti in Kiwi E ragazzi inizia adesso questo video di Lucca Night Dove andiamo a vedere cosa succede di notte Perché tutti i video, tutte le persone fanno video belli di Lucca di giorno Con i cosplayer, con la luce, con le foto fighe Però nessuno fa vedere Lucca Night Dove vediamo la gente che si è embriaca come il sottoscritto Io credo che stasera non mi ubriacherò ma se succederà lo vedrete Ok ragazzi quindi adesso ci stiamo preparando e tra poco usciamo Andiamo prima a cena e vi farò vedere cosa succede E poi andiamo a vedere nella famosissima piazza anfiteatro Cosa succede quando la gente si sbraca tutta Se è così, se si è smontata il cosplay E va, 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 e va, ambriacasse in piazza Va bene ragazzi ma prima di iniziare Ricordatevi di iscrivervi al canale Attivare la campanella, commentare Tutto lo che dovete fare sempre Mi raccomando ragazzi eh Adesso andiamo e andiamo a vedere prima cosa se maniamo Va bene ragazzi, dai Oh e ora stiamo a andare al ristorante Stiamo a andare a scalare il K2 Che non è una montagna, è il ristorante Che si chiama il K2 Sta vicino a piazza anfiteatro E vediamo Luca Knight com'è di notte Oh vedi Cosplay in giro non se ne vedono per ora Credo forse E insomma questo è il ristorante Dove ora andiamo Dove ora andiamo a cena Andiamo a mangiare Oh qua ci sta pure A casa A casa di carta Ci sta a vedere Andiamo a vedere Lì ci sta Lì ci sta Ah eccoli, eccoli Come me lo fa vedere di lì? Io te lo faccio vedere da qua Lo faccio vedere Dai via dopo raga Dopo Raga fantastico Questo ristorante mi ha pagato pure 42 euro Mi ha pagato Taglie Sì Raga che mangiamo? Che stai mangiamo? Ma tra poco mi vado a imbriaca pure io Ma tra poco eh Tu dici che mi è imbriaca? Sì Ha già rispettato Vediamo quello che succede Iniziamo ragazzi Ci hanno portato il menù Il menù è una cosa fantastica Perché così A menù tipo quelli della casa dei carta Insomma Chi è? Ma che roba? Le focacce, cose Io ve l'ho deciso E la faccio vedere dopo Quello che ho mangiato Però iniziamo la serata Con così Ragazzi è arrivata la pizza Però prima Famosè un gusto È rossa con i porcini Non lo so se è qui Ti è arrivata la pizza La pizza si chiama San Marzano Con così Comodori seccoli Vive bufala Andiamoci Fatemi mangiasse Sentimo dopo Dai Come potevamo finire Staserata in bellezza Diciamo Come potevamo finire Col tiramisù Alla birra Ovviamente Tiè Tiramisù Alla birra Ragazzi Spettacolo Ma tra poco Vediamo Come Anzi Vi lo dico già Ma vi lo dico Che gusto può avere Non assaggia Non assaggia Cos'è strana De che sta? De tiramisù Sì Secondo me Hanno messo Secondo me Hanno messo Soltanto Il bicchiere Da birra Ma no Lo prende sotto Lo prende sotto Dici Ma sotto Sta la birra Mi fa massaggiare Da sotto Eh sì È vero Bisogna prendere Tanto Bisognava scavare Da sotto Buono Sì Buono Mo fatemi magna In pace Se vedemo dopo Che sembri a camo Dai Ci Dai Ragazzi La serata è finita Quindi abbiamo scoperto Anche che stasera C'è sta pure Una perdita De gas Qua E saltamo Tutta l'aria Dai Famo Famo il video Corbotto Proprio Dai Yeah E ragazzi stiamo al secondo E ragazzi stasera fanno i botti La piazza è sempre più piena Non mi vede, non mi vede Dov'è? Dov'è? Confessiamo Caro, ci vuoi fare una foto? Certo, ci vuoi fare una foto Famo se è il selfie Aspetta, aspetta Amon, dove stai? Amon, dove stai? Dov'è? Amon, dove stai registrando? Sì Oh Rudy si lustrunza Ecco vedi Buongiorno Ciao Caro Grande Max E qua c'è sta pure Max Gazzè Ma dai Ma faccia una canzone Braio, io l'avo E io l'avo I primi te Almeno qui Insomma ragazzi Sto Luca Night C'è sta un po' di gente particolare Amici di Instagram Buonasera a tutti Sono io Rudy Italiano Insieme a Rudy Mi raccomando Seguite questo ragazzaccio su Youtube Brava, brava, brava E soprattutto seguitemi su Instagram Rodrigo Masella Ok Piccolo sponsor Divertitevi senza fare... Esatto Bere ma senza esagerare Ricordatevelo Questa è la saggezza di stasera Esatto, la saggezza di Harry Potter Perchè qui a Piazza Anfiteatro La sera c'è sta pure Thor Che si metta a bere Esattamente Per quello che sto qua Ha portato la piozza, no? Senti una cosa Thor Ma hai bevuto già Che c'è sta qua dentro? Si? Sono bianco Alcol di Asgard L'alcol di Asgard c'è sta Ma ora te ne vai a beversi? A bere Te ne vai Dimmi il primo diritto che te bevi Ah Long Island è quello che va di più di tutti Dai andiamo sempre a qua Dai andiamo sempre a qua E poi ragazzi dovete sapere Che abbiamo trovato un'esclusiva Solo qui a Lucca Night Che ci sta la signora Daisy Che è una boomer e non ha instagram E non ha instagram Daisy perchè non c'ha instagram? Per non ci vincere neanche E niente ragazzi Desi non c'ha instagram Che vuoi fare? Cos'criviamo o te fassi instagram? Astagra Desi fatte instagram Eh dai La desi fatte instagram E niente ragazzi Qua abbiamo trovato pure la guardia del squirt game Giusto? No No Squirt game Fammi vedere Fammi vedere Sì ma non può far venire la faccia E niente ragazzi O sparano O sparano E quindi se chiama il gioco com'è? Samir Eh no Squirt game E tu te chiami zi? Ehm Squirt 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 Squirtiamo Ma che ti sta a beversi? Gin Tonic Gin Tonic Io ancora non ho iniziato Ma ora inizio Ora inizio Sì Che sta facendo? Sta facendo più perchè non c'entra Non ci entra C'è te baggato Ti è andata male zi Ti è andata male a sto giro Mi è andata male Mi è andata male Mi è andata male Mi è andata male E niente ragazzi Perchè qua in Piazza Amfiteatro C'è sta pure il Capitano Ciro C'è sta Il Capitano Com'è che fa la canzone? Porta in alto la mano No che viene McGregor Stavore Si è bevuto zi? Sì si è bevuto Si è bevuto Che è il primo cocktail che hai bevuto Che è stato? Che è stato? Un Japanese Un Japanese Io ora vado a bere Una cosa leggera Black Rush Un Long Island Ci sta Ci sta Si come inizio va benissimo Ma qua sta a piovere Tu non la senti? La pioggia La sento ma c'è il cappello Tu hai il cappello C'è il cappello C'è una bianca Quindi cazzo uscite? Andiamo a beve Andiamo a beve Dai eh E niente raga E quindi qua stiamo a vedere Un po' di gente che sta bene E qua c'è sta pure Chi sei tu? Chi sei? Chi sei? Chi sei? Che te sei bevuto zi? Fammi sapere Ma sono lo sprizza però Giusto per integrarmi alla fine Ho sprizza? A quest'ora ho sprizza Si è il maio d'oro Sei colpuso orario Sei colpuso orario Sei colpuso orario Sei colpuso orario Sei di mo' Ma che sei di Napoli? Dove c'è la felpa del Napoli No mi sono attravestito da Napoletano Ah E' questa brutta pattuta per là No ma sono davvero Napoletano Sei Napoletano? Non ne ho preso in giro Ah ok ok Ti piace qua stanotte di Howling Si stanotte di Howling Mi piace E' il primo drink che ti sei fatto Si Il prossimo drink qual'è? Eh salire con di grazia Tipo? Dine uno? Oddio Long Island c'è sta? Long Island Longa da M幅 c'è di Longa E' ecce Check Qua c'è stanno pure i projekt Si E' proprio questa MC No La birra Ma che' e' l'altra o' che birra Sento che sono due giorni che ci sono Lucca Io non ho più le� di Napoli E' oltre la terza media no Tappi Ci siamo proprio Quella terza birra questo? Dessimo O poi quel Sì, si ricorda, anzi qua stavo proprio spianchi fragili Sì, si sente Ma com'è che è? Vencam, vencam Ho detto vencam E quante vie hai bevuto? E molto Auguri, auguri Grazie a tutti Maurizia, potremmo fare un selfie? E fammo un selfie Dai, e fammo un selfie Dai, esci, salutali, salutali Ciao ragazzi Ciao Senti, Sì, dimmi una cosa, ma quanto è bevuto che sta così? Oh, che che è questa? Quarta firra? Ah, prima? Dai, ma chi sei? Sei, Jessica? No, chi sei? Lili protesto Ma sei imbriagamo stasera, sì? Dai, ci imbriagamo sei forte, dai Oh, ragà Youtube anche io non è morto Raga, Youtube anche io non è morto Sta qua, sta, ragà Youtube anche io non è morto Tutta una montatura ha fatto Sì, ma che sei sceva Allora Che cosa è? Allora, lui si chiama Omar ma non è Youtube anche io Non è Youtube anche io No, zio, è lui, è lui, ragazzi Non è lui, ragazzi Non è lui, ragazzi Non è lui, ragazzi Purtroppo è morto No, è lui, ma che sei mede, zio? È lui È lui Raga, va fregato a tutti, va fregato, bravo Grazie, grazie Ma che testa preve, zio Pregroni Il tempo, bravo No, al razzismo Beviamocelo Allora, raga, beviamocelo Tutto, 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 tutto Bevilo, tutto, tutto, tutto Dai, è uno È uno E due Due Oh, e tre Questa è la tua Vai, vai, vai Eeeh Quattro Vai, alzati in piedi Alzati, alzati Vabbè, notevole È finita qua È per l'ora È finita qua A serata De Haulin A piazza Amfiteatro A Nucca Comics Per ora Io continuo a bere qualcosa E se vedremo più tardi C'è più tardi Al prossimo video Dai, raga Che qua Sembri a caldo Sembri a camo, raga Dai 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 Sì